Giacomo Franco, figlio naturale del pittore e incisore Battista Franco e di Francesca da Urbino, nacque a Venezia o più probabilmente a Urbino nel 1550. Esercitò operando sempre a Venezia e sebbene la sua attività principale fu quella di incisore, il suo nome è citato nell'elenco delle corporazioni dei pittori veneziani. Egli stesso, nel suo testamento, si definisce pittore. Dopo aver inciso alcune tavole derivate da soggetti romani tratti dal padre negli anni '80 del XVI secolo, in seguito eseguì delle incisioni da Agostino Carracci, delle quali divenne anche editore. Sempre nello stesso periodo uscirono a Venezia le Metamorfosi di Ovidio, descritte nella dedica come nuove figure intagliate in rame da Messer Jacopo Franco, uomo d'approvato valore in quest'arte. Un'altra opera di notevole prestigio artistico fu la prima versione con figure della Gerusalemme liberata del Tasso, stampata a Genova da Bartoli nel 1590. A Venezia, Giacomo Franco ebbe anche una calcografia e una bottega di libraio, oltre a svolgere l'attività di editore. Per questo, in numerose occasioni, egli intagliava tavole per illustrare i libri che sarebbero stati stampati presso la sua bottega. È questo il caso del Giardino spirituale di Morigi del 1608, ricco di immagini a piena pagina, e dell'opera ritenuta forse la più importante di Giacomo Franco dal titolo Abiti, domini e donne veneziane, con la processione della Serenissima Signoria ed altri particolari. Il libro che stiamo vedendo riprende delle tavole proprio da quest'ultima pubblicazione. Il titolo è Abiti delle donne veneziane intagliate in rame. Il volume si apre nel frontespizio con una cartina di Venezia e con il ponte di Rialto. All'interno si trovano 19 incisioni con immagini di costumi dell'epoca, in particolar modo delle donne veneziane divise tra nobildonne e cortigiane. Alcune di queste sono la principessa di Venezia, moglie del doge, ossia la dogaressa, gentildonna che suona il liuto, la novizia in gondola, una che si concia con 2 specchi, la cortegiana famosa, la caccia del toro, Bireno insieme con Olimpia, Diana acconcia la veneziana.